E nelle gabbie anche Fat Furt ci siamo tutto pronto parti cavalli dell'ultima corsa di questo pomeriggio dall'interno Mamma Marea l'altro veloce è Limaro Prospect che prende subito il comando delle operazioni altra che è partita bene è Venere Rockaby poi appunto Mamma Marea all'occo Fat Furt al centro a pista Weaver of Life La Grande, Kelerug, Golden Ping poi Innings con ancora più all'esterno la figura anche di Venere anche di Grainings Ligius in mezzo al gruppo c'è anche Black Love quando siamo a metà gara abbondantemente superata Venere Rockaby si presenta all'appoggio e poco più lungo la corda all'esterno La Grande che prova a far l'arrivo ci prova anche Golden Ping tra i cavalli cerca spazio Black Love quando siamo a 100 al traguardo a 200 al traguardo La Grande è passata in vantaggio nei confronti di Weaver of Life dal centro della pista c'è anche Fat Furt che prova lo scatto con La Grande che è davanti nei confronti Fat Furt che tenta l'ultimo assalto Fat Furt che passa e chiude la partita dall'1 di Steccato è passato al centro della pista ed è riuscito a vincere con una grande interpretazione da parte di Mario Sanna e ha beffato nel tratto conclusivo proprio La Grande corsa difficile da leggere in precedenza questa è la prima vittoria in carriera per Fat Furt che è un Black Mambazzo che al nono tentativo si è tolto la qualifica di Maiden Mario Sanna in sella per il training Massimo Scoccione i colori di Luciano Anselmicchio beffata proprio nei pressi del palo La Grande vediamo un po' per il terzo posto secondo me ancora Carpe Dream che non avevamo nominato lungo tutta la strada perché c'è stata una bella andatura quarto posto per Weaver of Life poi Mamma Marea ma insomma qui siamo al cospetto di una seconda tris vince il numero 15 il peso più basso che batte 7 La Grande e Fat Furt pagava 31 da Capanelle e con questo colpo a chiudere la giornata Gabriele Candi vi ringrazia vi auguro una buona serata e vi dà l'appuntamento alla prossima giornata di corso in questo ipodromo sabato con le corse al trotto domenica con una grande giornata di galoppo grazie a tutti grazie a tutti